musica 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 mi fischiano orecchie ok Ok, beh, protocollo è chiaro Partite casuali Questa volta si sfideranno loro due Io mi dissocio da tutto ciò Uno Due Tre Eh Bad for me Not bad for me Va bene, dai, stai a vedere adesso Prima il Brenton Quello cazzo si chiamano quelli scappati di casa Andiamo a vedere la formazione di Cristian Ho perso, raga, ho perso Il link a questo correo in 88 Cristian, è già tua Sta squadra di fenomeni turchi Guarda, vedi subito Comta che mi ruba il pallone Bello No Che cazzo fa? Eh, vaffanculo, dai È già finita sta partita Ma Dio, che fucilata Il mio root è più forte difensivamente dei miei giocatori No, dei miei Ho preso gol? Che cazzo è questo? Scusate Grande giocatore Grande giocatore Nella carta di identità Al luogo di nascita Un no Dai, da chi ho preso gol? Ma coita Non penso che ce li abbia Invece Vabbè, vedi Alla prossima lo scatto Vardy ragazzi è scandaloso 87 di overall Sembra Mia sorella quando si sveglia dalla mattina Ramazzan C'è il fratello di Tarzan Ma chi è? Ma chi è? Dai! Ohhhh, zoom con... Ah no, non è vero! Dio! Dai, che voglio! Cioè ragazzi, è scandaloso sta cosa! Sì, sta roba! Nooooo! Si! Non facevi così! Sto guardando le tritte! Mi ha preso in piedi! Pricona! Mano! Allanto lo sbaglio! Lo sbaglio ragazzi, lo sbaglio! Appena qua non c'è a fare il modo su FIFA! Non l'avevo tirata lì, ma è uguale! Vabbè Dio santo, con l'Eister, grazie al kart che sta avanti Uuuuuh E se vuoi di poto Pulito Ma Ti leggo, ci hanno in piedi come Tu mandarini Perché io che cazzo devo dire, scusa Perché ci ho messo in Ronaldo, Neymar Vabbè Ti stai sentire le luci blu Che cazzo E' un gol Ecco, ma tu guardi le scelte E' che grazie al kart Ti credi pure forte Che cazzo vuoi Dio santo, ti pute neanche Beccati a ballerina C'è Toscana E' quel cazzo che ti pare Tanto ormai Tu vuoi tirare nu le mozzarelle Vabbè La tripletta Proprio lui La finale di Champions però 3-4 in pro con i Lini No Eh bravo Contenuti Tu sei quello che fa 30-0 Tutti le luci blu Eh Uno Due Tre Scusami Guarda anche la mia C'è E' già meglio Ragazzi Io sono interista Ma i colori I colori saranno pure quelli Ma non è proprio la stessa cosa Correa fasullo Correa abbronzato Abbiamo il vino Il Pinot Oh crap Io lo metto solo per l'emblemo Ma che cazzo è sto campo di patate Ah E' sempre C'è tanto che ce l'ha per un capo Oh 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 Il padre di Pinot Io voglio rivedere un attimo una cosa Allora Allora Esattamente Cosa cazzo vuol dire Questa scivolata due ore prima del suo passaggio Che cazzo è Ma che cazzo è No Miracolo di Pinot Come cazzo si chiama No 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 Qua c'è qualcosa che non torna Voglio vedere quella grande faccia di cazzo del mio portiere in questo momento Ma però ti becchi per risultato Stramutro Ma che cazzo è mancare Fenomeno No Che cazzo c'è il posto di piedi Qua siamo ai limiti dello scandalo Scandola No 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 Ma siete degli scappati Bravo Ma sei un pippone Ma che è Vai in contrapiede Sì per i nogi I nogi I nogi Sto giardissimo Ho avuto tutte le occasioni che la credo dovevo entrare a porta a vuote No No Era il lugano E' il lugano Cazzo C'è pure la shampio Non si può vedere la cosa dice No Mica Mica questo che è pagatissimo Fallo Palla piena Sta zitto Ma come No Vabbè Ancora Alleluia Vaffanculo Oh Pro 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 Mamma mia Metti squadrati No Vedi se è giuntare presto Se lo faccio ora mi seguo Caccio di rigore mamma mia Chi di cucchiaio ferisce Di cucchiaio ferisce Veritatissimo Ma neanche dovrei esultare E' Champions